a ortona direttamente sul mare della dolce costa adriatica l'hotel mara con il suo giardino la sua spiaggia e le sue piscine con il suo raffinato gazebo e le sue ampie ed eleganti sale ti aspetta per il tuo giorno del sì immagina la celebrazione del rito noziale in giardino un connubio di natura ed eleganza la magia del giorno tanto atteso in un allestimento reso prezioso dalla cura di ogni dettaglio oppure sulla spiaggia in riva al mare al dolce suono delle onde inebriati dalla brezza marina e dalla struggente bellezza del tramonto poi nei mille riflessi dorati delle candele il banchetto noziale prenderà vita e le emozioni del tuo indimenticabile giorno ti inonderanno la mente esperienza tradizione cortesia ed eleganza per il giorno più importante stupisci i tuoi ospiti scegli l'eccellenza scegli l'hotel mara grazie a tutti